dici questo metodo qua utilizzo. Voi cantate sempre dalla terz'ultima riga in poi. Le prime righe le fanno i solisti, cioè lì dove trovate le doppie note, perché è la stessa melodia sempre. Adesso la facciamo una volta tutta di fila, di modo che la orecchiate un pochetto. Poi la vedremo volta per volta. Facciamo così, di modo che avete anche un'idea di come funziona. Io faccio le parti sia della recitato maschile che della parte cantata che dovrà fare Giorgio insieme a lui anche. Canterò tutto, faccio tutto. Se tocca ne fa tutto, ma è normale. Allora, io adesso però accenderò l'accompagnamento che non me lo ricordo, non lo sto a seguire. Assolutamente. Inizia così. Il più eccelso degli angeli fu mandato dal cielo per dir Ave alla Madre di Dio. Al suo incorporeo saluto, vedendoti in lei fatto uomo, Signore, in estasi stette, acclamando la Madre così. Ave per te la gioia risplende, ave per te il dolore si estingue, ave salvezza di Adamo caduto, ave riscatto del pianto di Eva, ave tu vetta sublime a umano intelletto, ave tu abisso profondo agli occhi degli angeli, ave in te fu elevato il trono del re, ave tu porti colui che tutto sostiene, ave o stella che il sole precorri, ave o grembo del mio che si incarna, ave per te si rinnova il creato, ave per te il creatore bambino. Sapeva Maria d'essere vergine sacra e così a Gabriele diceva: il tuo singolare messaggio all'anima mia è incomprensibile appare. Da grembo di vergine un parto prevede, esclamando: desiderava la Vergine di capire il mistero e annunzio di divino chiedeva: potrà il virginale in un seno mai dare alla luce di un bambino? E quegli, riverente, acclamandola, disse così: Ave, tuo qui dal suo perno sigillo, ave, mistero, ave tu il primo prodigio di Cristo, ave compendio di sue verità, ave o scala celeste che scese l'Eterno, ave in cielo, ave dagli angeli santi e incantato portento, ave dall'orde infernali esecrato flagello, scusate, l'orde infernali esecrato flagello, ave la luce ineffabile ai danni.
virtù dell'Altissimo adombrò e rese madre la Vergine ignara di nozze. Quel seno, fecondo dall'alto, divenne qual campo ubertoso per tutti, che vogliono coglier salvezza, cantando così. Alleluia, alleluia. Pensieri contrari il savio Giuseppe ondeggiava. Tuttora, mirandoti intatta, sospetta segreti sponsali o illibava. Quando madre ti seppe da Spirito Santo, esclamò: Alleluia, alleluia. Sceso fra noi. Correndo a vedere il pastore, lo mirano come agnellini innocenti a nutrirsi alla Vergine in seno. Qui innalzano il canto. Ave, o madre all'agnello pastore, ave, recinto di gregge fedele, ave, difendi da fiere maligne. Ave, tu apri le porte del cielo. Ave, per te con la terra esultano i cieli. Ave, per te con i cieli tripudia la terra. Ave, tu sei degli apostoli voce perenne. Ave, dei martiri sei l'indomito ardire. Ave, sostegno possente di fede, ave, vessillo splendente di grazia, ave, per te fu spogliato l'inferno, ave, per te ci vestiamo di gloria.
stella che gridava all'Eterno, ne seguirono i magi il fulgore. Fu loro sicura lucerna, andando a cercare il possente, il Signore. Al Dio irraggiungibile giunti, l'acclaman beati. Compirono il tuo vaticinio e te predicavano, o Cristo, a tutti, non curanti d'Erode, lo stolto, incapace a cantare. Thank you.
già per lasciare questo mondo fallace, Simeone, ispirato degli ardi, qual pargolo a lui fosti dato, ma in te riconobbe il Signore perfetto, e ammirando stupito l'eterna sapienza, esclamò: ci riposiamo un po', diciamo così, e poi parte tematica. Di natura le leggi innovò il creatore, apparendo tra loro, i suoi figlioli, fiorito da grembo di vergine, lo serva qual era da sempre, inviolato, e noi ti ammiriamo nel prodigio. Andiamo alla Santa. Avevo fiore di vita in libana, avevo corona di nasco contegno, ave tu mostri la sorte futura, ave tu sveli la vita degli angeli, ave magnifica pianta che nutri fedeli, ave bell'albero ombroso che tutti ricordi, ave tu in grembo portasti la guida agli erranti, ave tu desti alla luce che affranca gli schiavi. Ci stacchiamo dal mondo e al cielo volgiamo la mente. Apparve per questo fra noi in umili umane sembianze l'Altissimo, per condurre alla vetta coloro che lieti lo acclamano. Ma un dolce abbassarsi di Dio verso l'uomo col nascere da Vergine, Madre, che tutti acclamiamo. Amen.
Divina, che il Dio inaccessibile a tutti vedevano fatto accessibile, uomo, dimorare fra noi e da ognuno sentirsi acclamare. Discese qua giù. Qual Dio era nostro pastore, ma volle apparire tra noi come agnello. Con l'umano attraeva gli umani. Qual Dio, l'acclamiamo. Alleluia, alleluia.
e di quanti ricorrono a te. Che pane ti fece il Signore di tutta la terra e del cielo, Libano, abitando il tuo grembo e invitando noi tutti a cantare. Ave, donna di sacra purezza, ave, porta d'eterna salvezza, ave, inizio di nuova progenie, ave, datrice di beni divini, ave, tu vita irrigato ai nati dell'onta, ave, hai reso saggezza ai primi di seno, ave, o tu che annientasti il gran seduttore, ave, o tu che dei castici doni l'autore. Seppure ti offrissimo inni, per quanti granelli di sabbia, Signore, mai pari saremmo ai tuoi doni, che desti a chi canta. La luce divina che guida la scienza di Dio per tutti, splendendo come e da ognuno no, e da ognuno è lodata col canto. Amen. L'uomo discese e abitò di persona fra noi che avevamo perduto la grazia. Distrusse lo scritto del debito e tutti l'acclamano. Alleluia, alleluia, alleluia.
regina. Ponendo in tuo grembo dimora chi tutto in sua mano contiene, il Signore. Tutta santa ti fece e gloriosa, e ci insegna a lodarti. Santissimo Verbo, or degnati accogliere il canto, preservaci da ogni sventura, tutti dal castigo che incombe, tu libera noi che gridiamo. Andate in pace. Lentissima.
Al valserino, cioè credo che andate veloce, diventa brutta, diventa un valserino. La parola e la luna si curva d'argento, la parola e la luna si curva da, questa è solo musica e fatta pure male. E la luna si curva d'argento. Meditateci, stateci, non fuggite. Fate sì che non dovete perdervi il gusto di ogni sillaba, perché questo fa l'amore. Quando parli d'amore alla persona che ami, vuoi che quel tempo non passi mai. Se amiamo la Madonna, facciamo la stessa cosa. Seconda strofa, vai. Thank you.
cambia tutto. Non è stata questa l'intenzione di Luigi Guida. Quando l'ha scritta la voleva veloce, a tarantellina, lo sappiamo. Ma non, a mio parere non rende, così rende di più. È più intima, più bella. Ok? Gustiamoci la parola. Bene, questa è la Catistos e la Veglia dell'Immacolata. Vi piace? Bellissima. Per chi era la prima volta?